La perena è di solto a tanto Sì, sì. Credevi che neva l'anima dalla mia pora mamma, che ogni giocra fa' mi pe, dormisse Mattile come andai in trincea, al ruso, al puncia, al buco, al buco. Che ora è? Le ora dalle basi, le ora. Sono no su, cucù. Quindi è che c'è? Boh, te vedi no, c'è che c'è in teatro. Se è già dentro il teatro, direi che è una puncia a fuori. Tira la tenda, smorsa la lusa, aiuto! Bella sta bene una donna della mia età, presentarsi in teatro con scia anche la guisa, chi? Madiglia! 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 Ale! Se che noi squilli! freeci, ma sei! Prendi Mario, non recito, stracciare il contratto voi. Non recito, sta stracciativa la salona. Adesso è l'ora di incominciare a stracciare il contratto. Va per la, va per la sino Tamazzi, va per la, che te ce ne fanno crepati. Hai voluto fare l'accademia teatrale per corrispondenza? Avanti. Che sei staccato allo stabilimento per fare la subretta? Va per la e canta. Che ti mi fa spenditi, ti mi danni dalla pensione per farti costumi. Adesso che lei, va per la sino sta sbattendo l'abuso, va per la, va per la. Sono ammalata. E' ammalata crepa. Il pubblico ha pagato e se ne frega. E' ammalata la subretta. Dove pensate a stanotte dopo il teatro? In letto. Con chi? Stai disarolati io. Con un po' i roba abiso, già molto. Tu sei meglio. Che se andrà a mangiare, cos'è che hai mangiato? Un brodino. Un brodino. Un brodino e un oca. Sono chi piena da dolore, ma d'or da partito. E l'età. L'età delle subrettoni. Dopo la quarantina un dolore ogni mattina. Le divine del barriete. Sempre biotti. Una tetta da chi? Fino da là. Una ciapa su. Una giù. E il bottone del vento che gira. Li sempre dei biotti. A fa spai fotografi per i giornaletti schifosi. Ob, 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 ob. Le divine. Sì, le divine. Sai come le chiamava la mia povera mamma? Come? Troi. Allora, un bel vento. Se sei mingga incinta oggi. Alla mezza. Alla tua età. La mia mamma ne ha fatti ancora tre. Tre! La tua mamma le ha un fenomeno. La mia mamma le ha buone dei fai. E quando la faceva qui. La mia mamma le ha piccato lì come i gnotta. Da, da, da. Precisa. Non sbagliava un colpo la mia mamma. Una grande artigiana. E l'ha in paradiso la mia mamma. Mamma, ciao. La donna economica. Che ne periciero ha mai spendo in naghella. Ma, ma, ma. Come la va con? Non li ha mai comprati. Come la va con? Li ha sempre falere. Allora, guarda. Sarai in fescia dura. Adesso metti il post mio. Sei pronto, lucciola? Vai giù per servizio. E ti infranca la pila a me. E venghi il programma se non mangio più. E papà, mi raccomando, la claccia. Boh. Cosa l'è la claccia? Battere le mani che fanno ruccivolo. Dai, dai. Sto di vino. Cosa? Bicarbonato. Sì, ma vi sei nata. Uno subrecchio per il bicarbonato. Andiamo. Perché cosa bevono le subrecchie? Sì, così quando sono in tofferella a cantare, mi vengono i ruccini. Ci chiamo a Ruttini, che quando li paga premanca i lampadari. E allora ciao. Vieni qui che ti faccio la peretta, me lo so. Nando, ma Dio. Uno subrecchia la fa la peretta. Oh, le fanno anche le regine. Ma è. Ma dopo la peretta, una birra. Fa venire il latte, ve. Sì, da. Cosa ti dobbiamo sciopare. Oltre che il Disney al tambur da fa fracassi. E se devi bere, preppere in alzano il camore. Oh, provare per credere il palcoscenico. Qua tutte belle. Qua tutte belle. Luci, sete, costumi, musica. Nelle quinte, il sottobusco teatrale. Pantine, preci e fastidi. Oh, ai miei tempi. Quando andavo a recitare nelle suove. Altre donne. Altri drammi. Altre artiste. Dove. Cosa, cosa. Tu da giorno recitavi? Ma scherzo. Eri, eri un'attrice. Ma di più, di più ancora. E, che ruolo facevi? Noi facevano i nomi che rovinano. Che ruolo? Che parti facevi? Le parti che facevano piangere. Drammatiche. Piangevano tutti, piangevano. Basta con l'eroglio. Vogliate la parca. Vogliate la parca, vogliate la parca. E, qual era il tuo cavallo di battaglia? Ma io da le suove andavo là in bicicletta, te. Qual erano le tue più grandi interpretazioni? Le, le precattie. Le tue interpretazioni? I topò, ti quaivano. E allora parla chiaro, te. E. La signora delle cameglie. La santa Genoefa nel bosco. Buio nella notte. Ma la mia più grande esazione, interpretazione, qual era? La Maria Stuardo. Regina della scazia. Regina? Della scazia. Della scazia, non la scazia. Udico se fa di scazia, te. E da sola? No, con la mia sorella, l'ultima. Quale sorella? La mia Clementina. La mia sorella è una sorella. Ma quante sorelle che ha lei? Non lo so. Come non lo sai? Ogni tanto trovavo qualcuno che mi diceva Ciao Teresa. Ma chi sei? Tua sorella. Andiamo a casa mocciosa. E anche lei una prematrice. No, lei poverina era indietro. E no? Ci facevo fare la scomparsa. Vabbè, la comparsa. Ti dico che adesso ti faccio vedere com'era la Maria Stuarda. Maria Stuarda, ovvero la regina tradita. Dramma da piano in cinque anni. Fai la regina te. La regina? La regina Isabetta. Questo è il tuo manto. Questo è la tua corte. Quello è il tuo trono. E questo? Ah, è lo centro del potere d'Inghilterra. Adesso io faccio il soldato. Questa è la lancia. È una lancia molla, la c'è la santa. Allora. Questa è buona. Lo prendo per il manico. E c'è mo' qui nella santa. Nella regina. Nella regina. Siamo nella regina. Siamo nella siesta. E qui? Siamo nella regina. Siamo nella regina. E di fuori sul ponte del vatoio ti sente. Pum, pum, pum. Chi è? Paggio, mio bel paggio. Vai a vedere, Greti, eh? Chi è? Uh! È la Maria Stumacruda. Ah, quella bastarda. L'ha spinto. Ma? Ma? No, no, no. Allora, vai. Ma io! Entra la stuarda. Isabetta, Isabetta, dammi il mio regno. No! Non c'è di darmelo! No! Il tuo scettro faccilla. E io ti manderò la morte. E io ti manderò la morte. Cattiva! Quinto atto. In bicicletta. Salivo il pativolo e mettevo la testa sul ceppo. Sullo? Cetto! Ah, ho capito il ceppo. Sul ceppo capì. Io capì. Ma mio capì che ti te capì che te capì niente. Adesso fai il boia di Londra. Oh, che spaventare. E la terretta diventa l'accetta. Io canterò le mie ultime parole. Al mio terzo alimentare tattica la testa. Ho come da piangere qui. Devo morire così giovine. Devo lasciare i miei figli. Ahimè! Beggio! A terzo! Ahimè! Ahimè! All'inizio! Ahimè! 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 All'inizio! Ci devo entrare in scena è tardi. Andiamo, andiamo. Se lo hai fede. Se sei bene che ti bagni i fedi, hai già proprio il giorno. Da quando è più tira io, la ho più neanche il perro. Hai cambiato la maglia. O in la maglia, pur che sì, pur che no, io. Una volta al mese la cambi. Oh, che unciona. Ma via! Ma via! Sai che devo entrare in scena. Facciamo il fermerino. Facciamo il fermerino. Un po' da sbiutata adesso. Oh, ma che momenti. Sì. Sono cibiotta, siamo a Eden. Siamo a Eden. La pila. Ti ruba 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 la pila. Domani sera vai giù con i nocolotti, eh? Oh, ma... Si. Oh, sto male. Oh, mamma andè. Il teatro non perdona. Esci, esci. La donna al venta. Ridi, pagliaccio. E andiamo a incominciare. Allora, dai, vada. Sì, vada. Ecco. E adesso... Troppo in maniera. Un pancino. Un pancino. E' vero. E' vero. C'è un po' di aspetto. E' vero. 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 Gli tutti voi ce seranno zotti. O... i Evet. O mi presente di noi ce seranno zotti. Ah! Di noi! O mio marivoso. il museo della ricerca il trucio la mica costa il trio scambio mi raccomando prego lei noi riscondiamo noi riscondiamo non lascia la strada la mia strada non scambia non scambia non scambia non scambia non scambia non scambia mi rappusone avrossame avrossame che i tuoi non scambio avrossame avrossame macio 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 bagnando come tre castelli cambiando come pasta la bossa la bossa e ti mandiamo i denti alla prossima Grazie a tutti.